Babbo Natale Mi sto impegnando tanto a scuola ma ti chiedo se puoi far succedere la pensione Mi serve la tua arena preferita e la tua slitta ma non adesso, eh? Quest'estate, che tanto tu non lavori Con la pensione dei bambini io vorrei fare quello che mi piace e non andare a scuola a lavorare Allora, visto che è Natale, voglio aiutare mia sorella Dille che può parlare con me, perché io le voglio bene Mia sorella Giulia parte per andare a studiare lontano quindi tu guidi e io ti dico la strada, che tanto la so Così arriviamo e lei è felice perché altrimenti mi manca troppo e non va bene Bella Con la pensione riuscirei anche ad aiutare mamma Nessuno l'aiuta E a me piacerebbe farlo Grazie per Anna, la mia sorellina L'anno scorso l'hai portata anche se ti avevo chiesto un cagnolino ma va bene E ci riprovo anche quest'anno Mi porti un cagnolino? Stavolta non ti sbagliare Non sappiamo più dove mettere bambini qui Federica Anch'io ti voglio bene Grazie di avermela fatta leggere La mia bambina Grazie a tutti Grazie a tutti